La piccola bottega degli errori è fucsia, divertente, spaventevole, colpisce al cuore e alla pancia delle persone. Ti chiede che cosa desideri veramente e cosa sei disposto a dare in cambio pur di ottenerla. Poi si ride tanto e quindi lo fa diventare un caldo. Il livello del cast è pazzesco, a volte si può fare qualcosa di leggermente diverso senza stravolgere il passato con grande rispetto. Lo spettatore dovrebbe portare via il sorriso. Uno spettacolo come la bottega dove si ride, muore della gente ma muore con divertimento. E uscire e dire oggi il mondo è un po' più buono perché ha sorriso di più.